Sono trascorsi 5 giorni dall'insediamento di Rosario Crocetta a Palazzo dei Normanni e che sia troppo presto per tirare le prime somme appare palese. Per cui non resta che sondare le sensazioni dei cittadini di Agrigento, che a primo acchito sembrano pregne di scetticismo. La figura di Crocetta non estingue anni di insoddisfazione e quello che emerge è la passiva attesa di un ribaltamento che lanci un segnale preciso. Ci sono tante emergenze da risolvere, ma lei quale sarebbe la prima cosa che chiederebbe a Rosario Crocetta? Cioè io chiederei la prima cosa praticamente di aprire lavori, fare lavorare i giovani, levare tutta questa sporcizia che abbiamo ad Agrigento. Di nuovo stanno facendo sciopero, nemmeno aveva 2 mesi che si è tolto lo sciopero, lo stanno facendo di nuovo. Noi siamo qua, come si suol dire, in mezzo a... E voi siete fiduciosi per i prossimi 5 anni per la Sicilia? Dobbiamo essere fiduciosi, se no... Secondo lei potrà esserci una sostanziale ripresa? Diciamo, speriamo che ci sia, perché le cose come sono andate da sempre, uno non è che ci può mettere la mano sul fuoco, però speriamo. Qual è la prima cosa che chiederebbe di risolvere a Rosario Crocetta? Ma sicuramente la situazione dei precari e poi la situazione del lavoro dei giovani. Qua tutto c'è da risolvere, dalla A alla Z, non c'è niente che vada bene, per cui lavoro ce n'è molto. Quindi la sua fiducia sostanzialmente è scarsa? No, sono ottimista di natura, per cui insomma credo nelle persone, credo che possano cambiare e quindi mi fido. Crocetta quindi può essere l'uomo giusto? Potrebbe. Togliere queste, diciamo, come si dice, l'IMU, togliere, diciamo, delle tasse, queste tasse che sono troppo esagerate nei confronti di quelle che non possono pagare, naturalmente. Debbono pagare quelle che hanno un buono stipendio. Sono un pochettino fiducioso, anche se non tanto, perché peggio di come siamo andati fino ad ora non possiamo andare. Speriamo che questa nuova classe politica capisce che le persone hanno bisogno. Qual è la prima richiesta che farebbe a Crocetta? Innanzitutto eliminare effettivamente lo sperpero di denaro pubblico, perché è tanto. Proprio, basta fare delle semplici moltiplicazioni, si capisce che effettivamente quando si sperperano i politici praticamente. Ci auguriamo che anche a livello amministrativo regionale sia pure all'altezza della situazione. La prima cosa che ci sentiamo di chiedere come cittadini è che soprattutto la provincia di Agrigento, che è abbastanza abbandonata, sia in qualche modo attenzionata da tutta la politica regionale. Crocetta è il nuovo presidente della regione, lei è fiducioso per i prossimi 5 anni? Assolutamente no, ma non per Crocetta, perché ritengo che non possa neanche minimamente poter governare con la maggioranza che ha, né lui né nessun altro. Quindi è convinto che si tornerà alle urne oppure cosa succederà? Da buoni siciliani sono convinto che per non schiodarsi alla sedia riusciranno a fare qualche accordo falso per rimanere lì fino al termine della legislatura e prendere i soldini fino all'ultimo. Ma per noi non c'è nessuna cosa che lasci pensare a una soluzione positiva. Beh, a livello pragmatico, qual è la prima soluzione che deve trovare Crocetta per favorire un rilancio della Sicilia? Deve non accordarsi con nessuno per fare degli accordi di comodo. Se deve fare qualcosa deve farlo in maniera tale da riuscire realmente ad agevolare lo sviluppo, qualcosa che in questo momento è proprio a livello più che zero in Sicilia. Tra le moltitudini di emergenze che Crocetta dovrà risolvere, ne affiora una che ricalca il risultato elettorale. Il nuovo presidente della regione dovrà infatti riconquistare la fiducia dei cittadini siciliani nei confronti delle istituzioni, ridotta ai minimi storici. E per farlo sarà obbligato a estendere dei segnali sintomatici e significativi, tendendo la mano soprattutto a quel 52% che, evitando di esprimersi, ha detto tutto. Non ci sono i governi